Bisogna muoversi perché prima o poi molte società chiuderanno se non ci muoviamo noi. Il messaggio di Marino è condensato in poche semplici parole: tornare a giocare con i suoi compagni dell'hockey in carrozzina, i Treviso Bulls, e farlo quanto prima. Per tanti atleti dilettanti, in particolare disabili, lo stop causa pandemia è un passo indietro verso un'autonomia conquistata con fatica. Ho perso la vita sociale, la vita sociale l'ho persa ormai. Una situazione ormai al limite, con il CONI sceso in piazza nel salotto buono della città di Treviso per chiedere il rispetto delle associazioni dilettantistiche nella sola marca un vero e proprio mondo. 90.000 e parliamo di soli tesserati, di soli atleti. Poi 1015 società, è una marea di persone. Una marea finora rimasta per lo più in silenzio, ma che chiede di ripartire subito, in totale sicurezza. Le associazioni sportive dilettantistiche, credetemi, seguono in maniera precisa tutti i protocolli che vengono dati dalle rispettive federazioni. È il caso, per esempio, della disciplina del karate. Abbiamo il contatto e il kata, che non è contatto. Possiamo stare, abbiamo 12 metri quadrati a testa. In 12 metri quadrati riusciamo a gestire i ragazzi in assoluto, ognuno ha un suo box. Ci sono poi le piscine ancora nell'incertezza e che in mattinata hanno realizzato in contemporanea al sit-in del CONI dei flash mob nei singoli impianti, subito condivisi in rete. Incalcolabili danni, sono ormai abbiamo perso bilanci che sono disastrosi, sono centinaia di migliaia di euro dalle piccole società a milioni di euro per le grosse società. Pieno sostegno dal sindaco Mario Conte anche in qualità di presidente dell'Anci Veneto, preoccupato soprattutto per i risvolti sui più giovani. Io voglio invertire il dato che vede premiare poche decine di giovani per meriti sportivi e curare invece diverse centinaia di giovani per dipendenze da droga e alcol. Lo sport è una soluzione, non è il problema. Lo sport deve ripartire, lo dobbiamo fare obbligatoriamente, lo dobbiamo ai nostri giovani e alle società.